Bonjour la classe et bienvenue. Comment allez-vous? J'espère bien. Aujourd'hui, on va corriger ensemble les exercices a propos des aggettivi dimostrativi. Oggi correggiamo insieme gli esercizi relativi agli aggettivi dimostrativi. La volta precedente avete ascoltato, avete visto, avete studiato insieme a me gli aggettivi dimostrativi in una video lezione. Oggi andiamo a correggere insieme gli esercizi relativi. Iniziamo subito. Nous sommes à page 157, pagina 157. Donc prenez votre livre e on commence a corriger e iniziamo a correggere. Esercizio numero 2. L'esercizio numero 2 ci chiedeva di sottolineare la forma corretta. Andiamo a vedere insieme se avete fatto bene. Sappiamo che abbiamo due forme per il maschile, una forma per quanto riguarda il femminile e un'unica forma per il plurale, sia maschile che femminile. E voilà. Frase numero 2, ce médecin, maschile singolare. Frase numero 3, ce policier, maschile singolare. Frase numero 4, c'est informaticien, plurale. C'est vendeuse, plurale. Qui abbiamo un maschile e un femminile. In ogni caso la forma del nostro aggettivo dimostrativo resta sempre la stessa, c'est. Ce chanteur, maschile singolare. Cet acteur è un maschile ma che inizia per vocale, allora dobbiamo inserire la forma con la T. Cette danseuse femminile singolare. E voilà, on continue, andiamo avanti, proseguiamo con la frase numero 3, con l'esercizio numero 3. Ce livre, ces cahiers, cette armoire. Attenzione, ricordate, armoire è un femminile in francese, mentre in italiano invece sappiamo essere un maschile. Ces ordinateurs, in questo caso creiamo la liaison, plurale. Ces filles, femminile, plurale, che resta sempre la forma con se. Proseguiamo, andiamo all'esercizio numero 4. Ses parents, ce cinéma. Cette infirmière, femminile singolare. Ses places, plurale. Ce ballon, maschile singolare. Cet élève è un maschile che inizia per vocale. Ce manuel, ces jeunes filles e ces grands garçons, plurali. Vi ricordo che voi potete interrompere il video, metterlo in pausa e correggere con tranquillità e per tutto il tempo che di cui avete bisogno. Vi ricordo inoltre che potete scrivermi, inviarmi un messaggio se avete qualcosa che non è chiaro o dei dubbi o volete chiedermi qualcosa in particolare. Voilà, on va corriger encore. Exercice numéro 5. Qu'est-ce que vous faites ce soir? Ricordiamo che in francese è le soir e quindi ce soir. A chi sono ces cahiers? A chi sono questi? Voilà, c'est plurale. Connais-tu cette fille blonde? Ce matin, nous avons cours à 8 heures. Cet ami, creiamo la liaison sonora, cet ami è belge. Continuiamo ancora, questa volta con un esercizio, lo facciamo insieme perché a casa non avevate il sonoro. Voilà, donc in questo caso vi chiedo di ascoltare le frasi, c'est une dictée, un dettato, ascoltate le frasi, voi potete interrompere, riascoltare, riavvolgere la registrazione, riascoltare più volte tutto il tempo necessario finché non comprendete bene qual era la frase. Exercice 6. 1. Ces jeunes sont mes amis. 2. Cette fille-là est ma copine.
3. Ces enfants habitent dans cette maison. 4. Mon vélo se trouve à côté de cette rue. 5. Ce professeur est anglais. 6. Cet enfant-ci a 2 vélos. E voilà, bene. Vediamo le soluzioni e riascoltiamo questa volta il sonoro con la soluzione del testo. Exercice 6. 1. Ces jeunes sont mes amis. 2. Cette fille-là est ma copine. 3. Ces enfants habitent dans cette maison. 4. Mon vélo se trouve à côté de cette rue. 5. Ce professeur est anglais. 6. Cet enfant-ci a 2 vélos. E voilà, qui troviamo le due frasi con cette fille là per dire che quindi è lontana quella e cet enfant ci per dire che invece è vicino questo, laddove vogliamo proprio specificare. Io vi consiglio di riascoltare nuovamente il video, quindi di ritornare indietro e di pronunciare a voce alta subito dopo l'audio la frase. In questo modo avete la possibilità di lavorare sulla pronuncia anche se siamo lontani, anche a distanza. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite une très bonne journée et voilà, à la prochaine. Au revoir.